Lavoriamo sul lessico. Abbigliamento i jeans i pantaloni la maglietta a maniche lunghe la maglietta a maniche corte la maglietta senza maniche la felpa la gonna il maglione la tuta la dolce vita la camicia a maniche lunghe la camicia a maniche corte il vestito da uomo il costume da bagno calzatura le scarpe gli stivali a tacchi alti gli stivali bassi i sandali i mocassini le ballerine le scarpe da ginnastica le pantofole le ciabatte l'infradito peletteria la borsa la sciarpa le guanti la cintura il portafoglio gli occhiali da sole i gioielli il bracciale l'anello la collana gli orecchini il cappello i collant i calzini le mutande l'anello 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 l'anello